e ho deciso di fare un video per spiegarvi più nel dettaglio e più approfonditamente le differenze tra i tre tipi di motori, perché secondo me non è una cosa che rimane subito chiara a tutti. Per cui cosa ho fatto? Ho preso la mia nave in survival, l'ho accoppiata con i blueprints in un nuovo mondo creative e ci ho aggiunto due braccia laterali orribili in cui ho piazzato 4 atmospheric thruster grandi che puntano verso il basso. La ventolona in alto significa che puntano verso il basso, per chi non lo sapesse. Un hydrogen thruster grande, uno per lato, e poi per dare proprio un minimo di controllo alla nave ho messo anche 6 piccoli thruster atmospheric, ma questi sono solo per renderla leggermente più governabile, magari per spostarvi un pochino sulla Terra. Quello che dovete tener conto quando progettate una nave con gli atmospheric, non so se avete visto anche come è fatto il lander all'inizio, quando iniziate in un pianeta, ha 2 grossi thruster verso il basso e pochissimi altri motori. Perché? Perché ovviamente sui pianeti la maggior parte della vostra potenza va concentrata nel contrastare la gravità, quindi la maggior parte dei motori che vi servono sono quelli che puntano verso il basso. Ora vi spiego, per facilitare la cosa ho messo sulla quick bar i 3 gruppi di motori, 1, 2, 3, così sono tutti spenti. Ora se accendo solo gli Ion, che sono quelli che uso principalmente nello spazio, e unlocco i miei landing gear, ci sono accesi anche. Vedete che tentando di decollare mi consuma energia ma non succede assolutamente nulla. Se accendo anche i 2 hydrogen, comunque la nave non ce la fa ad alzarsi. Utilizzando sia ion che come si chiamano, hydrogen, non ce la fa. Per cui voi cosa dovete fare se avete in mente di fare una nave per partire nello spazio? Per prima cosa spegnete tutti i motori tranne gli atmospheric e accendete solamente quelli, così. Questi motori qua sono quelli che vi servono praticamente nell'atmosfera, ovvero nei primi 10.000 metri di altezza, di altitudine. Ora stacco i landing gear e parto. Vedete che solamente con gli 8 atmospheric, nonostante questa nave pesi 7.500 tonnellate e non sia delle più leggere, con 8 motori rivolti verso il basso riesce a salire. Se volete spostarvi potete usare quelli piccoli, però dovete fare attenzione a non inclinare la nave deve sempre rimanere. Non usate il mouse, ovvero non fate funzionare il giroscopio, perché la nave deve sempre rimanere piatta. Se voi inclinate la nave di lato, tipo così, o la girate al contrario, fate dei danni incredibili, perché avendo i motori puntati in un'unica direzione, una volta che la inclinerete perderà parte della sua potenza e non riuscirà più a stare in quota, per cui la nave deve sempre rimanere perpendicolare al pianeta, soprattutto quando atterrate mettetela il più piatta che potete. Per regolarvi vedete che c'è quella linea all'orizzonte, no? Quella che vedete in lontananza vicino ai metri, quella, se ci mettete il bersaglio precisamente attaccato in questo modo, vi aiuta ad assicurarvi che la vostra nave sia perfettamente in linea con la gravità. Ora sto salendo, sto tenendo accesi solamente gli atmospheric. Perché non accendo gli hydrogen? Gli hydrogen funzionerebbero in questa fase, il problema è che consumano tantissimo carburante, tantissimo idrogeno, quindi tantissimo ghiaccio, e quindi il loro utilizzo, secondo me, soprattutto se state, anzi ovviamente solo se state in survival, perché in creative avete tutto infinito, va limitato il più possibile, perché se voi sprecate l'idrogeno in questa prima fase di decollo avrete dei problemi grossi dopo. Ora vedete che la mia nave inizia a perdere velocità,
era a 100, sto continuando a tenere accesi i motori, ma è a 94, 93, perché? Perché ho passato i 5000 metri e i miei atmospheric perdono di efficienza. A questo punto, se accendo gli Ion, non ce la fa uguale, perché è ancora troppo presto perché funzionino gli Ion Thruster, per cui se non avessi l'idrogeno, che ora accendo, vedete che piano piano la mia nave sta riacquistando velocità. Avrei dovuto accenderli prima, in effetti, perché li ho accesi troppo tardi, e questa qui è la fase più importante in cui sfruttare l'inerzia. Se io perdo l'inerzia e lascio arrivare la nave fino a 50 metri al secondo di velocità, anche con questi due hydrogen thruster, non ce la fa. Infatti sta andando a 40 metri al secondo e sta costantemente perdendo velocità. Probabilmente arriverà a zero e inizierà a cadere e mi ritroverò di nuovo a 4000 metri di altitudine, anzi più in basso, probabilmente verso i 2000, l'altezza in cui i miei atmospheric diventano abbastanza potenti, abbastanza efficienti da riuscire a recuperare la caduta. Ora, visto che invece voglio farvi vedere come si... Vedete che adesso è arrivato a 8000 metri di quota, 8830, adesso inizierà a cadere perché la velocità inizierà a diventare negativa. Esatto, sta iniziando a precipitare. Bene, sono ripartito e sto riniziando a prendere velocità, sono a 4500 metri, quindi tra poco, ovvero appena dopo i 5000, con gli hydrogen spenti inizierò a perdere velocità. Come vedete sta scendendo sotto i 100 metri al secondo, quindi in questo momento qui, prima che inizi a perdere troppa velocità come prima, accendo gli hydrogen e mi riporto a 100 metri al secondo. Questo dovrebbe durare per due altri 3000 metri e poi la nave dovrebbe ricominciare a rallentare di nuovo. Sta perdendo di nuovo velocità, nonostante stia utilizzando sia gli hydrogen che gli atmospheric. In questo momento accendo anche gli ion, che sopra i 7-8 mila metri iniziano ad avere una qualche efficacia, e precisamente in questa fascia di altezza, tra gli 8 e i 10.000 metri, utilizza tutti e tre i tipi di motori. A 10.000 è più o meno il momento in cui tutti e tre, cioè tutti e due i tipi hanno l'efficienza minore. Infatti la nave fa fatica, vedete che è arrivata, sta di nuovo scendendo a 80 km all'ora. Però per fortuna c'è solo questo breve spazio tra i 10 e i 12.000 in cui dovete sfruttare l'inerzia. Poi inizieranno a prendere potenza gli ion thruster, aiutati ovviamente ancora dagli hydrogen, che in questa fase sono fondamentali. Cioè gli hydrogen sono fondamentali dai 7 ai 14-15 mila metri. Poi li potete anche spegnere o comunque potete finire tranquillamente il carburante. Vedete che ora è tornato a 100 metri al secondo. Posso spegnere gli atmospheric spenti, che tanto ormai non fanno assolutamente più nulla, perché oltre i 10.000 metri sono completamente inutili, e secondo me oltre i 15.000 metri si possono spegnere o comunque si può smettere di utilizzare anche gli hydrogen thruster. Vedete che ora un po' con l'inerzia e un po' con gli ion riesco a mantenere una velocità decente, 85, 84, anche perché ora sta diminuendo la gravità sta già a 0,40. Sono partito dal pianeta alieno, che è il più difficile dal quale decollare, perché ha una gravità di 1.10 G invece del 1.0 degli altri pianeti, ma comunque ormai questa gravità è solo più a 0,35, per cui anche se gli ion thruster non sono alla massima potenza qui, comunque riescono a spingere abbastanza per contrastare questa gravità. E stanno lavorando, perché ora sta a 70, 69,9, 69,8, ma se li spengo precipito velocemente verso il basso. Ovviamente se volete avere un boost di potenza riaccendete un attimo gli hydrogen, quelli assieme ai motori a ioni vi aiuteranno senza problemi a recuperare la vostra velocità massima.
Atterrare fondamentalmente è la stessa cosa, poi c'è da dire che meno i motori lavorano, meno energia consumano. Ora sto consumando il 28,9% delle mie batterie, ma se accendessi tutti gli atmospheric, vedete che non cambia la mia quantità di power usage, perché anche se tengo accesi dei motori inutili, fino a che non lavorano non consumano energia, quindi l'unica regolazione di cui vi dovete veramente preoccupare è quella degli hydrogen thruster, perché questi continuano a sprecare carburante anche se non li utilizzate. Cioè, li potete utilizzare sempre, ma anche se li tenete accesi senza accelerare, loro comunque consumano carburante. Quindi dovete assicurarvi di accenderli e spegnerli e dosare le vostre scorte di idrogeno per far sì che ce lo abbiate nel momento in cui è più importante, ovvero in quella fase di decollo appunto tra i 7 e i 16.000 metri, diciamo. Nella fase di atterraggio invece gli hydrogen non servono a nulla, perché comunque vi giocate tutto negli ultimi 5 o 6.000 metri. In generale, comunque tenete conto del fatto che appunto per lasciare un pianeta con una nave grande e pesante come questa è quasi indispensabile avere tutti e tre i tipi di motori, a meno che proprio esageriate e mettiate 20 volte i motori che servono, cosa che potete fare tranquillamente su una nave piccola, perché comunque se avete tanto uranio e avete quel pochino di risorse che vi bastano per spammare motori come dei disperati, probabilmente ce la potete pure fare utilizzando solo atmospheric e ion. Però se volete fare un compromesso, cosa un po' fondamentale in survival su una nave grossa così, diciamo che già mettere due large hydrogen vi consumerà veramente un fottio di idrogeno e di ghiaccio, e mettere più di 8 atmospheric e più degli ion che ho messo verso il basso sarà comunque una cosa complicata, per cui regolatevi di conseguenza. Poi una cosa che magari potete fare, se come me avete messo, che ne so, più motori dal lato dietro e meno dal lato basso, io dal lato basso ho messo solo quelli piccoli, cioè piccoli per modo di dire, mentre dietro ho messo sia quelli piccoli che quelli grandi, quindi magari arrivato a un'altezza come 15.000 metri, se voglio usare solo i miei ion thruster non ce la fa in questa posizione, ma se inclino la nave per così, vabbè, adesso non ho più speranza perché ho passato i 12.000 metri, comunque se inclino la nave in questa posizione ho molta più potenza. Questa è assolutamente la fascia di altezza in cui non posso fare più nulla, perché è quella in cui addirittura si fa fatica a salire, quindi per riprovare a salire devo arrivare di nuovo almeno fino a 4.000 metri, ma non lo farò più, tanto cioè quello che voglio dire credo che vi sia chiaro. Arrivati intorno ai 15.000 metri, se avete più potenza di propulsione dietro, semplicemente impennate la vostra nave in questo modo e invece di usare gli hydrogen usate i vostri ion che hanno più potenza dietro. Invece ovviamente avvicinandovi al suolo, proprio perché se avete fatto come me, avete orientato tutti i motori nella direzione del pianeta, ovvero verso il basso della gravità, quello che vi conviene di fare maggiormente è allineare perfettamente la vostra nave così alla linea davanti. Poi se ruotate la telecamera non è importante, perché tanto quella croce rimane sempre orientata davanti alla nave e segue la telecamera. Ora mi conviene accendere tutto e come vedete anche l'atterraggio non è un grosso problema, potete anche addirittura spegnere tutti i motori fino ad essere arrivati intorno ai 4.000 metri, poi accendete, vabbè, gli ion non servono a nulla, ma anche gli hydrogen non vi servono. Per l'atterraggio vi bastano questi atmosferic che ce la fanno tranquillamente a frenare.
Se proprio vedete che magari per qualche motivo vi state schiantando, magari perché avete orientato male la vostra nave, l'avete tenuta troppo inclinata, potete accendere gli hydrogen per farvi dare una mano nella frenata, ma comunque qui è tutto abbastanza semplice e regolare. Come dicevo, mettetemi domande nei commenti se vi interessa sapere qualcosa che non ho spiegato, se avete qualche altra curiosità, richieste per altri video, volete mandarmi a fanculo, quello che volete. E basta, chiudo qua. Ciao ciao.